Oggi torniamo a fare il life simulator e questa volta c'è la vita della bambina Siamo dentro un bidone Ho arrivato un tizio, adottaci Mangia il pane Che schifo ci sono i vermi Buone le proteine, mangiamo i vermi No, non è stata una grande idea Cosa si nasconde lì? Non mi avvicinerò La madonna, ma che significa? Soldi! Sono morta sotto i soldi? Ma va bene così, ci diventiamo e ci crescono pure i capelli Siamo ultra fregne Voglio proprio vestirmi sexy Scusa, va bene vestirsi sexy, ma non vestirsi Salve Oh, questa è innamorata Oh mio Dio, parte la storialella Oh Che sta facendo? Non sto capendo cosa sta facendo Abbracciamola Oh, oh, oh Oh, oh Approvo